regalo di compleanno da parte della moglie, è così che è iniziata l'avventura a musicultura per Dante Francani, finita poi, nel migliore dei modi, vincendo la 25ª edizione del concorso. Un premio di 20.000 euro che la tuta blu, dal titolo della sua canzone, userà per proseguire questo nuovo percorso con la musica. Brano nei temi autobiografici molto personali che racconta una storia che in questo periodo è lo specchio di molti. Poi tutti hanno capito che quando parlo di tuta blu, di lavoro, di lavoratori, non parlo solo della mia categoria, bensì parlo di un momento storico molto particolare, per cui in questa canzone vado a includere chiunque lavora e forse anche chi non lavora. Loro forse sono quelli che stanno peggio. 25 anni di musicultura che nel corso del tempo volevano portare un ricambio generazionale della musica d'autore, ma anche grazie agli ospiti che come ogni anno accompagnano il festival e che per una sera svestono i loro soliti panni e ne indossano degli altri. Gli ospiti che hanno fatto delle cose particolarissime appositamente per lo Sferisteri e per musicultura e che non ripeteranno più, voglio dire, per cui è stata veramente una grande festa. Ospiti come Gino Paoli e Danilo Rea hanno incantato lo Sferisterio facendolo cadere in una sorta di sogno, per poi risvegliarsi con i caldi e movimentati ritmi di Tony Esposito e gli ottoni dell'orchestra dell'Accademia di Santa Cecilia, il tutto presentato dal fedelissimo Fabrizio Frizzi, che ormai è parte integrante della famiglia di musicultura. Era un compleanno importante, insomma, 25 anni di musicultura vuol dire una storia molto molto bella, molto importante, densa di qualità. E bisogna essere all'altezza di questa qualità e quindi ci si impegna molto. Sono contento, sesto anno consecutivo, adesso cambieranno, mi sembra anche giusto che ci sia discontinuità. Però insomma, finché mi chiamano io ci vengo volentieri, finché mi chiamano e finché reggo, perché ci sono dei ritmi di lavoro notevoli qua. Però insomma, ancora quest'anno ho retto, adesso vedremo per il futuro.